L'accogliente teatro Pietro d'Abano ha ospitato la 15ª edizione di Atleticamente, il convegno nazionale di studio, aggiornamento e formazione sui temi legati alla tecnica e metodologia dello sport. Un appuntamento diventato irrinunciabile per i cultori della materia, nel dibattere con illustri esperti del settore l'applicazione delle neuroscienze nello sport. Grande soddisfazione per questa 14ª edizione che tratta ancora le neuroscienze applicate allo sport, tanto è vero che il titolo è Sonno o son destro, che sembra un gioco di parole ma invece è una grande realtà, allenare il cervello per allenare il corpo, lo dicevano gli antichi greci, ma allora riprendiamo scientificamente in questa occasione. 400 iscritti, grazie a tutti quelli che partecipano, ai super qualificati relatori internazionali e a chi ci ha aiutato in questa avventura, Federazione di Atletica, Scuola dello Sport, CONI Veneto. Oltre 400 le adesioni alla 2 giorni promossa dalla Federazione Italiana di Atletica Leggera, dal CONI Veneto e della Scuola Regionale dello Sport, che hanno catalizzato l'interesse di tecnici dell'atletica leggera, ma anche di atleti, e che ha riservato loro la parte applicativa del convegno. Un appuntamento che riesce ogni volta a rinnovarsi. Dentro di me pensavo ai primi anni e pensavo anche, visto che di saluti ne ho portati tanti, quale poteva essere quest'anno il leitmotiv. E per me è quello che la persona, il tecnico che fin dall'inizio è stato presente, oggi è il direttore tecnico delle squadre nazionali, quindi Antonio Latorre, che è stato insieme a Dino Ponchio l'ideatore di tutto questo, diciamo pure è stata il braccio armato di Dino Ponchio fin dall'inizio, oggi è il direttore tecnico delle squadre nazionali, quindi questo credo sia motivo anche di orgoglio e soddisfazione per Atleticamente. Atleticamente è ormai diventato un appuntamento storico ed irrinunciabile per il grande pianeta dell'atletica, Presidente? È un convegno che ha una storia molto importante, atleticamente, riguarda specialmente la Federazione Atletica Sportiva, ma può essere utile a tutti i tecnici di tutte le discipline sportive. Dobbiamo costruire sempre di più un rapporto stretto fra la preparazione olimpica, la preparazione mondiale e tutti questi tecnici che portano avanti lo sport in Italia. Siamo una grande nazione sportiva, siamo nel ranking entro i primi 10 posti, quindi questo lo dobbiamo valorizzare, questo merito della preparazione che hanno tecnici, dirigenti nelle varie federazioni sportive. Sì, siamo contenti di aver riportato questo evento ad Abano. Abano è una città turistica che sta facendo molto anche nell'ambito dello sport. Questo è un convegno qualificato che vede moltissimi atleti, moltissimi coach presenti. Siamo soddisfatti che questi 2 giorni vengano svolti qui nella nostra città, perché la nostra città tra l'altro si appresta anche nei prossimi giorni ad accogliere la nazionale Under 21 di calcio, quindi è una città che interpreta lo sport in maniera dinamica, nuova e soprattutto con interlocutori qualificati. Illustri e numerosi i partecipanti alla 2 giorni di Atleticamente, che si sono alternati a partire da Charmaine Marcello Marchiori a Fabio Locatelli, preparatore olimpico del CONI, a Franco Combi dell'Università di Pavia, a Jacques Borlé, ex velocista ed insignito dell'allenatore europeo 2011, a Jacopo Vitale, Vincenzo Canali, Massimo Pegoretti, Yeman Crippa, Stefano Serrano, Antonio Latorre e Rossana Ciuffetti, che hanno dato un tocco di classe e di professionalità alla 2 giorni di Atleticamente.